Te lo aspettavi? Che cosa hai pensato in tutte queste ore? Sicuramente non me l'aspettavo e penso sia una cosa a dir poco vergognosa. Basta. 4 anni e 11 mesi di carcere per tentato omicidio. La Corte d'Appello di Venezia ha confermato la sentenza di primo grado per Walter Onichini, il commerciante di Legnaro che la notte tra il 21 e il 22 luglio 2013 sparò al ladro che stava scappando a bordo della sua auto. Noi eravamo convinti che ci fossero tutti gli elementi per ritenere non colpevole il signor Onichini, anche alla luce della precedente formulazione della legittima difesa, anche sotto l'aspetto putativo. Vediamo che cosa scrivono. Adesso è difficile fare un commento, c'è la delusione per una decisione che ha in pieno confermato la sentenza di primo grado che abbiamo giudicato, ma non solo io della difesa, anche la Procura Generale, non corretta. Fin qui l'avvocato difensore di Onichini, ma persino il procuratore generale presso la Corte d'Appello di Venezia, Giancarlo Buonocore, aveva chiesto la riqualificazione del reato contestato da tentato omicidio a lesioni colpose per eccesso di legittima difesa, reato perseguibile solo su querela di parte, che non era stata presentata. È del tutto fisiologico che si possa dissentire dall'opinione del procuratore generale. Vi è più una materia così delicata, così in parte anche oggetto di innovazione legislativa recente. Non è esattamente quello che aveva chiesto lei. No, ma ripeto, io sono una parte processuale, il ruolo centrale è quello della Corte che non a caso con una Camera di Consiglio molto prolungata e presumo articolata, ma questo ovviamente non siamo in grado di dirlo, se non in via presuntiva, ha ritenuto del tutto coerente l'impostazione accusatoria della Corte lì proprio per quello. La storia giudiziaria di questo caso non è ancora finita. Certamente posso già anticipare che sono orientato a impugnare questa sentenza e l'imputato mi ha già detto che vuole andare avanti.